Sabrina ha 7 anni, eccola la lista di compleanno della cugina, è sempre accanto al padre, davanti a lui. Poi c'è Valentina, la figlia di 6 mesi, colorina del ramo spagnolo. Tutta la famiglia invita alla festa di compleanno, ma divisa nel privato. In famiglia, adesso passato dalle figlie che hanno avuto figli, perché mio zio non era padrone del lucentesimo. Un centesimo per tasca non ci aveva mai. Quando lavorava, subito consegnava a casa. Sempre, anche se era tardi la sera, stava sempre in campagna, in Italia e la Germania, ha sempre lavorato, e per la famiglia, ha fatto sempre da riviste, come quello che sta facendo. Senti che rumore, perché non stai a registrare pure? Una cosa pesante quella di venire Io ti faccio le botte in panza. Io e innocente, non ho ucciso. E non avete neanche molestato usare. Brutta. Come cazzo? Ollino. Oliver. Oliver, dai, andiamo a fare ninne, andiamo a cuccia. Andiamo a cuccia, dai, 1, 2. C'ha l'occhio aperto già. Andiamo a cuccia. Giusto russo.